Però questa canzone qua parla della storia che ho vissuto da io, le parole giuste che ho fatto le parole, le rime che ho fatto io, parla della mia storia, che ho vissuto nella strada, un po' bene. Com'è la vita sulla strada? Devi affrontare difficoltà immagino e ti devi far rispettare. Sì, è il terzo educazione, rispetto, un po' cazzo la legge in te, un po' bene, come si spezza ai tuoi grandi,retti? Rucurere quanti di cazzo moi, Rucurere gu degrees cazzo moi! Di ci... Rucurere e nemmeno male, première. Rucurere gu degrees cazzo moi! Mi chiamo luga lupa weil, lupa tanto ma, dell'ora sinmana. Appunto, tu non hai capito chi sono io, giusto? Chi cazzo sono io Avete capito? Questo è il messaggio che Canazzo ci dà Canazzo, tu sei fortissimo qui in Sicilia Sì, diciamo risì Diciamo Diciamo risì Sì, diciamo risì Sì, diciamo risì Tu non hai capito chi sono io Chi cazzo sono io Diciamo risì Diciamo risì Diciamo risì